come arco Aspasia, e posso credere agli occhi miei. Madonna! Lascia che questo sen, cielo, e fia vero che ancor t'abbracci. Ah, dimmi qual destin t'agitò, poiché da Locri trassegnò ta mestizia. I passi tuoi se lo cerar non vuoi questo misero cor. Lascia, ti prego, di rammentar quenti, saper ti basti che qui son, che qui sei, che ognor fosti presente agli occhi miei. Filosseno, partiam, le sacre offerte chiedon te di me nel pun. Solo Clearco favellarti dovrò, ti seguo. Prencette, con Aspasia attendo, ove quello detesta il tuo bel cuore, stringeranno per sempre imene amore. Clearco non porti, e alla dorata sposa sollecita non porre. I passi suoi, sacro importuno forse, titolo di Germano, or mi carresto. Crudel, che dici? E quale ingiuria è questa? Oh, sì, tenero in vero, ma cogliesti poc'anzi, il mio trasporto fu seguito dal tuo. Detoci! Vedi che se tutto sapessi! So che fraterni affetti tu ponesti in oblio, che cerchi e gesta, che non pensi che a lei, che più sposi a nomi! Eterni dei, che non t'amo, oh mio ben! Non più Germana, addio! Borboro, ti convinse il labbro mio! Calmati, principessa, il tuo destino si punisse da me. Sposar Clearco orse ad altra sarebbe il maggior dei contenti. Ma un supplizio per te par che diventi. Io non te lo nego, abborri il prince forse. Anzi, non dire. E donde la ripugnanza tua? Da un certo errore ch'io non intendo e che disposa il nome celarmi fa. Ma come il padre tuo cangiare? Cielo e sapressa. Figlia, la mia promessa vieni a compir. Tutto è già pronto, l'are fuman per te. Vengo, signor.